Stamattina dopo ieri notte vedevo uno spirito ma da un bel po' ho smesso il bere insomma lo spirito che vedevo sembrava autonomo e forse non lo vedevo ma ci pensavo gli spiriti ci stanno al pensarli io diceva cose diceva cose una era il fatto che eravamo lontani io e lui lontani ma interminabili cazzo penso che morirò dopo domani di un cancro al polmone perfetto e lui mi dice intramontabile dovrà spiegarsi meglio penso mentre lui io ma non insiste mai sta fermo e non gliene frega niente dei mali sembra intento in una sua cosa piana estrae atomi poltiglia in forma e supera e quando gli dici la vita risponde come è uno spirito ok stasera rideva dell'amiloide che intasa e ci fa tutti uguali uomini sgambettanti amari ma ieri notte giuro c'era da aver spavento i massi di tutte le colpe come un ponte che ti crolla addosso e soffochi invece al mattino lo spirito viene dolce e insomma parlava una lingua sua ti sei remenata tutta la notte vorresti ora per favore guardare oltre eh vuoi? un'altra cosa che mi ha detto è stata che non avrei avuto dolore diceva morfina morfina ma era per convincere lo ascoltassi lo so sottile era un verso uccellino quando di mattina li senti sentimenti infilare tutte le melodie del mondo e quanto sono piccoli e ignoti scattati sui rami di qualunque gelso infilati nelle reti che li uccidono sempre cantare il tutto solato qui sempre cantare corricino battere un'altra cosa che mi ha detto è stata di pensarmi infinita come una pietra torrentizia o una storia generale ho amato quel che non specifica vede le cose andare dopo venute e le vede come non fossero all'occhio del sale giubilo qui da noi cicce che non sappiamo mangiare all'occhio del sale giubilo qui da noi cicce che non sappiamo mangiare il tutto solato